Buona giornata a tutti, siamo alla seconda puntata per quanto riguarda i comuni della Sardegna e siamo in compagnia del sindaco di Masainas, un altro centro importante del Basso Sulcis. Benvenuto e ben trovato al sindaco Ivo Melis. Grazie e un ringraziamento a voi in primis per ci date questa possibilità di esprimere le nostre cose che possiamo fare nei nostri territori. Un saluto a tutti i radioascoltatori, perché è sempre doveroso ringraziare tutti quelli che ascoltano le radio, perché fa sempre piacere chi poi le fa. E naturalmente oltre alla radio, caro sindaco, andremo anche sul web, perché ormai abbiamo fondato la televisione, la radio che va sulla televisione, e gireremo comunque anche tutta la Sardegna, per cui siamo veramente felici che voi sindaci ci accogliete davvero a braccia aperte. È il nostro dovere istituzionale per far conoscere quello che si fa al cittadino, ma anche a chi non è cittadino, a tutti quanti, questa tecnologia che è oggi così avanzata, che ci permette di comunicare con tutto il mondo. E quindi questo è un grazie a chi la pratica, chi la porta in giro, e grazie a voi, perché poi siete quelli che riuscite a collegare tutto un sistema che portate poi alla fine il prodotto. E quindi grazie veramente di quello che state facendo. Ecco, questa trasmissione tra l'altro è dedicata soprattutto allo sviluppo del turismo. Insomma, il vostro paese, Masainas, è un paese, chiamiamolo così, rurale, però molto importante e anche storico. Ci può un po' descrivere come la gestione di questo paese? Allora, innanzitutto premetto che è un paese prettamente agricolo. Però la natura ci ha regalato quello che è anche la parte costiera, quindi la zona umida e la parte del mare. E quindi siamo contenti di questo, perché abbiamo preso atto da diversi anni ormai, nella continuità di diversi sindaci che mi hanno preceduto, hanno dato un input molto importante su quello che è il turismo. Perché in Sardegna non ci manca il sole, non ci mancano le belle giornate, non ci manca la natura, non ci mancano i profumi e i colori che abbiamo noi. In questo caso nessuno ce li può copiare, neanche i cinesi, scusando la frase, ma per dire che abbiamo una nostra specificità che è identitaria, che dobbiamo valorizzare, e quindi creare ricchezza su quello che abbiamo. E attraverso diverse cose, come la cultura e le colture e le zone umide con il mare. Noi abbiamo sempre creduto su quello che è lo sviluppo turistico costiero, perché gran parte del turismo è prettamente costiero, ma dobbiamo essere bravi a collegarlo anche con l'interno, e quindi ci muoviamo a 360 gradi con tutte le nostre forze per valorizzare anche tutta la parte archeologica, ambientale, ma come dicevamo la parte costiera. Da diversi anni ormai stiamo sempre investendo sempre di più, perché ci crediamo, e i frutti stanno arrivando. Perché piano piano comincia ad arrivare qualche finanziamento, stiamo completando tutto quel percorso, tutto quello che era un'idea progettuale da appena sono diventato sindaco, che è quello del percorso del sale, collegato a tante altre strade. Non ultima anche quella delle strade del Caignano, che sono state rifinanziate, e tutti questi percorsi con il Cammino di Santa Barbara sono tutte strategie che interagiscono tra di loro e creano ricchezza non solo per i residenti, ma ricchezza per chiunque vuole visitare il nostro territorio. Strategia vuole però che non possiamo essere da soli, ma cercare di fare unione con diversi comuni. Ecco da qui che nasce le vie del sale, partendo da Teulada per arrivare sino a Calasetta, collegandoli alle vie del vento per acchiappare tutta quella massa di turismo che c'è molto frequente sulle attività sportive. E anche questo, grazie al sole, alle nostre ambiente che abbiamo, ci permette di fare questo. Quindi è ricchezza a costo zero. Dobbiamo solo gestirla e curarla, tenercela bene stretta. Noi abbiamo un territorio che dalle colline si adagia sulle campagne, dove gli agricoltori nostri lavorano con grande dignità e producono dei bei prodotti, buoni nel senso di qualità, e quindi si adagia sino ad arrivare alle zone costiere. Tutto questo va messo in sinergia, e quindi non solo mare, non solo sole, ma anche agricoltura e cultura sul fatto delle beni che abbiamo, e stiamo cercando di valorizzarli. Quindi un insieme di cose che il turismo lo sposiamo a braccia aperte. E dico anche questo, che quando un turista arriva in un paese bisogna saperlo accogliere, e quando tu devi sapere accogliere devi creargli i servizi. E anche su questo stiamo lavorando, sui servizi. Abbiamo finito di realizzare quello che era un approdo, che era un vecchio campo boe, e abbiamo creato una struttura
che sia degna di quello che si è chiamato un piccolo approdo, e quindi abbiamo realizzato e ultimato anche il piccolo approdo. In questi anni siamo riusciti a portare l'energia elettrica giù al mare, nella parte costiera, perché eravamo sprovvisti ancora di elettrificazione, quindi anche quella è stata un'altra spinta verso. Stiamo sempre potenziando i servizi per chi frequenta le nostre spiagge, creando anche uno spazio per i camperisti, che sono un altro tipo di turismo, che viaggiano tutto l'anno anche loro. Quindi tutti questi passaggi vanno coltivati, gestiti e curati, e metterli in vendita per offrirli al turista. Quindi tutte queste cose collegate con l'ultimo progetto che stiamo mettendo sulle vie del Sale ci arricchiscono, perché completeremo un altro percorso e quindi tutto un altro sistema di sviluppo turistico che è quello lento. Ecco, Sindaco, sotto il profilo alberghiero state facendo passi in avanti per accogliere magari i turisti nella nostra zona, qui soprattutto nel comune di Masainas, no? Visto e considerato che ci sono chilometri di costa. Allora, per quanto riguarda i chilometri di costa, abbiamo una zona mare che è una zona selvaggia, e sulla parte limitrofa al mare direi che è un valore aggiunto, e c'è una grossa attenzione a non doverlo distruggere, in primis. Quindi per noi è una ricchezza quello di avere ancora una spiaggia selvaggia, naturale e molto apprezzata. È chiaro che dobbiamo pensare anche a ricevere i turisti, quindi in questo caso bisogna puntare a capire e cercare di creare le condizioni affinché qualche imprenditore si affacci e possa pensare di creare anche posti letto. Cioè, massima attenzione, massima apertura per capire se ci sono imprenditori, li accogliamo a braccia aperte, vogliamo capire se i progetti sono seri prima di tutto, e poi noi siamo disposti a collaborare con chi vuole investire. Anzi, dobbiamo creare tutte le condizioni affinché ci sia la possibilità di creare anche quel tipo di turismo, perché non solo quello ambientale, ma c'è anche il turista che vuole rilassarsi, venire qua e essere tranquillo senza fare altre attività. Quindi bisogna cercare di tenere, come dicevo prima, sinergia a 360 gradi e offrire un prodotto che sia per tutti quanti. Ecco, sotto il profilo culturale, insomma, ci sono anche delle zone molto interessanti, mi diceva dal punto di vista archeologico, no? Sì, da parte archeologica abbiamo un paese che è molto interessante.